Eccoci qua, buon pomeriggio amici ed amiche di Sportissimo Channel, ultima puntata stagionale per tennis e padel e quindi c'è anche qui come 2 settimane or sono quando chiudemmo Calcio 5 Show un po' di, come dire, di tristezza, ma ovviamente non si ferma di certo l'attività di Sportissimo Channel, anche perché insomma qualcosa sta bollendo in pentola e non è l'occasione idonea per parlarne perché oggi parleremo di tennis con i tornei ATP e WTA e tra l'altro siamo alla vigilia di un evento importantissimo che sono gli internazionali di Francia, secondo torneo del Grande Slam dell'anno 2024, dove tra l'altro ritroveremo uno dei principali interpreti del tennis italiano, ovvero Yannick Sinner. Però notizia di poco fa è il risultato del match di Cobolli, ne parliamo con Max, ovviamente che sta cercando la posizione idonea per raccontarci un po' cosa è successo nei tornei ATP, poi ovviamente piccolo spazio anche dedicato al padel perché proprio questa settimana qui a Pordenone si stanno svolgendo gli ultimi incontri del primo campionato al Pordenone Plus Padel Center in Viale Comina e quindi insomma anche lì ci sono aggiornamenti che vi daremo fra pochissimo, ma intanto iniziamo dal tennis ATP e WTA con il nostro massimo esperto Massimiliano. Eccoci qua, buongiorno a tutti. Intanto volevo dirvi niente, che purtroppo abbiamo piccole brutte notizie. Cobolli che era arrivato in semifinale e avrebbe dovuto però poi fare il doppio turno, perché oggi alle 3 ci sarà poi la finale. E niente che dire, perde contro Rude 2-7-1, peccato 7-6 al tie break del terzo, dopo che nel terzo set aveva un break iniziale di vantaggio. È stato anche sul Ecco, 2024 ogni tanto purtroppo ti frizzi, nel senso ti di frizzo rimani, diciamo, un po' frizzato causa connessione, solito problema che ormai conosciamo, ogni tanto succede, mannaggia alla ai connessione lupi. internet. Sicuramente il maltempo non ti dà una mano, perché No, qua il no, clima è questo veramente incredibile, sembrava fosse una bellissima giornata di sole, ma tant'è, è arrivata anche la pioggia da queste parti. dice e niente, si frizza ogni tanto, anche tu ogni tanto c'è l'immagine e non ti vedo. Comunque magari è colpa mia. Detto questo, Sicuramente è colpa tua. ecco, vabbè, io comunque c'ho la fibra, per cui più di così non posso fare. Detto questo, dicevo, Cobolin quindi perde in semifinale, un vero peccato perché ha incominciato un 2024 molto bene con il best rank e quant'altro in Svizzera. Naturalmente poi ci sono altre semifinali, a Lione in Francia c'è l'argentino Echeverri che giocherà contro Pesci Perricard, che non so chi sia, francese, naturalmente un giocatore nuovo, anzi addirittura andiamo a guardarlo, è del numero 117 della classifica, ecco mi stavo frizzando. Per quanto riguarda invece il WTA, abbiamo a Strasburgo in Francia, abbiamo la Collins, due americane, Collins contro la Keys, e qua è un pre-Roland Garros, devo dire, e poi in Marocco, a Rabat, abbiamo la Sheriff contro la Stearns, un'altra americana naturalmente, mentre la delle classifiche. Direi che per quanto riguarda queste finali, forse Ruud, nel senso che il finalista Maciak, che ieri ha sconfitto Djokovic, che è favorito, attenzione scusatemi, vedo Maciak favorito per questa finale, mentre per quanto riguarda Lione direi che Etcheverry è nettamente favorito, dopo che vi ricordo in semifinale aveva battuto il nostro Darderi o Darderi che si voglia.
vedrà dalla prossima settimana in poi, insomma, che cosa ci sarà? Ci sarà, caro Enrico, cosa ci sarà? Ci sarà proprio il Il Roland Garros, infatti adesso vogliamo proprio Roland salutare Garros. Andrea che abbiamo mandato a Parigi dopo Roma, che ci saluta, quindi ci sarà lui come inviato speciale, grande Andrea, anzi se vuoi venire online a raccontarci un po' dove ti abbiamo spedito a Parigi, anche perché stiamo un attimo studiando la Baguette, che sarà il programma dedicato alle Olimpiadi di Parigi, e quindi caro Andrea, insomma, ci darai sicuramente una mano a commentare tutti gli sport, e tra cui ci sarà anche il tennis. E a questo proposito, innanzitutto iniziamo, ecco qua una ripetizione, innanzitutto cominciamo da quella che è la guida TV, cioè dove poter vedere questi internazionali di Francia. Su Eurosport, quindi i canali Sky e anche in streaming su Now, ovviamente per chi ha anche DAZN c'è possibilità di vedere questi canali Eurosport 1 e Eurosport 2. Tra l'altro la notizia importante da dire è che potrebbe esserci, vista la battuta d'arresto in semifinale di Djokovic, che era andato a fare Ginevra, come vi avevo anticipato nella scorsa puntata, per recuperare dei punti, potrebbe esserci il passaggio, di Sinner al numero 1, ecco, se si verificano una serie di condizioni, ovviamente se Sinner arriva in finale, se Djokovic non arriva almeno in semifinale, oppure se Sinner perdesse al secondo turno e Djokovic perdesse in semifinale. Oppure, ultimo caso, se Sinner perde in semifinale e Djokovic perde la finale. Insomma, questi 4 casi che hanno analizzato gli esperti praticamente prevedono la possibilità che Sinner abbia qualche chance di diventare numero 1. Non si sa se succederà, certo è che per il tennis italiano avere il numero 1 del mondo sarebbe qualcosa di incredibile solo pochi mesi fa, ovvero da quando Sinner praticamente è il numero 1 reale, al di là delle classifiche ATP. Ecco, questo per quanto Guarda, riguarda la programmazione. è verissimo, però bisogna ricordare perché. Cioè, perché e uno dice, ma com'è possibile se non arriva in finale? Insomma, perché Djokovic l'anno scorso cosa ha fatto Roland Garros? Lo ricordate? Ha vinto, giusto? Quindi se non vince perde 1500 punti. Quindi se non arriva fino in fondo, diciamo, rischia di perdere tantissimi punti. Ed è per questo che naturalmente, siccome Sinner non ne ha tanti diciamo, da salvare, per questo motivo Djokovic non dovesse riuscire ad andare molto in là, è ovvio che sarà poi questo passaggio. Io però caro Enrico, più che pensare alla classifica che poi alla fine lascia il tempo che trova in questo momento, io mi occuperei di pensare che lui stia meglio all'anca e che sia in ripresa, no? Secondo il mio punto di vista, che come lui è abbastanza in ripresa, però considerate che magari qualche settimana che non gioca, dopo che ha dovuto fermarsi proprio per non giocare il torneo di Roma, e adesso si sta riprendendo piano piano, speriamo bene, no? Ve lo ricordate, è stato Jay Medical. Che cosa posso dirvi? Vi posso dire intanto che non ci sarà Matteo Berrettini perché non se la sente giocare un torneo 3 set su 5. Io mi domando che cosa si sente di fare a questo punto. Probabilmente non si sente di giocare neanche mezza partita perché solo giocando puoi cominciare a entrare in piena forma. Certo, ti danno una wild card per entrare direttamente nel tabellone, prendila, gioca, anche se perdi non importa, hai fatto di nuovo la tua esperienza e tutto ti serve, poi non si sa mai quello che succede, la palla è sempre rotonda come nel calcio. Io credo che Berrettini abbia un grosso problema psicologico e ormai credo che lui non sia mai pronto perché non accetta di perdere, non accetta di non essere il Berrettini quando era il numero 6 del mondo. Dovrebbe, secondo me, rimanere un pochino più tranquillo e rilassato, non pensare solo al risultato finale, ma pensare ad allenarsi, pensare a
anche a fare qualcos'altro, cioè voglio dire, cioè a perdere delle partite per fare di nuovo ritmo, per fare insomma tante cose. Detto questo, avremo comunque un bel paio di italiani che parteciperanno a Roland Garros, caro Enrico, perché se tu pensi, abbiamo nell'ambito maschile, diciamo, ne abbiamo ben parecchi, perché abbiamo Colli che poi entra già direttamente nel tabellone, Sonego naturalmente che entra nel tabellone principale senza essere passato dal via, devo dire senza qualifiche, quest'anno veramente ha fatto un'annata eccezionale. Nardi che giocherà contro Müller, vediamo chi ne ha. Ma guarda, Umberto, se il vuoi ho la francese, lista giocherà. completa già pronta, eh. Perfetto, vai, io ce li ho qua sotto mano, ma vai Allora, così tranquillo, dimmi analizziamo tutto. match per match. Allora, iniziamo ovviamente Sì. da Sinner, testa di serie numero 2 contro Eubanks, USA, Allora, statunitense. ma io direi che non credo che ci sia molto da dire, credo che sì, sia favorito, anche perché io non l'ho sentito nelle ultime settimane giocare tornei sulla terra rossa tantissimo e aver avuto grandi risultati, quindi teoricamente questa è una partita che almeno al primo turno dovrebbe portare a casa abbastanza agevolmente. Non dico 6-0, 6-0, 6-0, ma 6-3-6-2 su 1. Ecco, una roba così, ecco, non giocatevelo naturalmente, non scommettete, perché di solito quando io parlo sia vera, però se scommettete sicuramente non si avverrà più niente. E quindi questo credo che ci sia un nettamente in vantaggio Sinner, in questa partita non ci sia storia. Però sicuramente la palla è sempre Poi rotonda. abbiamo Musetti contro Galan, il colombiano. Guarda, anche qua credo che non sia tantissima storia. Galan e il colombiano non è male, però non è ai livelli di Musetti. Certo, questo è Musetti un po' allenante, devo dire la verità, perché quel di Cagliari è arrivato in finale, insomma, facendo anche delle ottime prestazioni. Aveva saltato l'Internazionale d'Italia proprio perché aveva avuto anche una mezza influenza, insomma, un po' male. Non lo so, io credo che lui sia nettamente superiore a Galan, ma se dovesse perdere mi meraviglierei. Ricordo che Musetti ha avuto anche dei grandi spa a Roland Garros, quindi insomma è una superficie che lui tiene molto, speriamo che finalmente sia arrivato il momento di fare qualche turno in più e insomma, che ci dia qualche soddisfazione, perché il talento c'è tutto. Arnaldi contro Fils. E questa è una partita difficile, direi una rivincita. Se ci pensi, è una rivincita che hanno fatto l'ultima volta che hanno giocato insieme, mi pare che sia stata proprio, per dire una stupidata, o New York o addirittura Australian Open. Insomma, devono aver giocato uno degli ultimi due tornei, adesso non lo ricordo con precisione, ed è una rivincita. L'ultima volta ha vinto proprio, credo New York, però comunque ha vinto proprio Arnaldi e quindi insomma direi che parte favorito, però è una partita difficile perché Fils è un giocatore tremendo, diciamo che è uno dei giocatori emergenti francesi, insomma a livello di Sinner, a livello di Alcaraz, insomma di questa gente qua, per cui certo non ha ancora raggiunto il livello che si sperava che raggiungesse, però potrebbe ancora, anzi direi che è ancora in piena corsa per arrivare ad altissimissimi livelli, per cui credo che sia una partita, non voglio dire 50-50, però poco ci manca, anche perché Arnaldi non ha avuto quest'anno delle prestazioni eccezionali, al momento. Arnaldi ha battuto Fils 2-7-0 a Miami il 20 marzo, 6-3, 6-4, quindi i precedenti al momento sono favorevoli all'italiano perché vinse anche l'anno scorso ad agosto agli Open degli Stati Uniti Ecco, vedi, 3-7-2 quelli ricordavo. e anche il primo precedente alle qualificazioni terrarossa proprio in questo caso a Madrid in Spagna l'anno scorso vinse 2-7-1 Arnaldi, quindi 3-0 per Arnaldi al momento nei precedenti, ma bisognerà vedere nel prossimo incontro, quello che probabilmente si giocherà tra lunedì e martedì. Proseguiamo con Sonego, ancora contro un francese, contro Humbert. Beh, qua credo che purtroppo, mi dispiace a malincuore dire, questo è un Sonego che ultimamente non ne ha vinta una di partita importante. Humbert, il francese, tra l'altro io lo adoro perché poi come tu sai, forse non te l'avevo anche detto, suona il pianoforte, per cui lui nei tempi morti si diverte anche, si diletta con la musica, però è anche un buon giocatore. Devo dire che è nettamente favorito in questo momento. Sonego non credo che possa far male al francese. Cobolli, che abbiamo visto è stato sconfitto al tie break decisivo al terzo set proprio quest'oggi da Rudd.
quindi abbastanza in forma, è arrivato all'appuntamento della semifinale, ha mancato di pochissimo la finale in quel di Ginevra, e affronterà il qualificato Medjedovic, il serbo. Allora, che ti posso dire? Guarda, incontrare dei qualificati non è mai facile, però questo è un grande Cobolli, parliamoci chiaro. È un Cobolli che sta crescendo sempre di più perché è da inizio anno che veramente ha cominciato a pedalare, dopo che ha fatto, secondo me, delle buonissime prestazioni in quelli della Next Gen, no? Se ti ricordi, eh, aveva fatto veramente delle buone prestazioni. Da lì avevo capito che poteva succedere qualcosa. In effetti sta veramente dimostrando di essere un ottimo giocatore. Devo dire che ne vedremo delle belle, perché Cobolli, guarda, ti dirò, sono quasi contento che non abbia vinto, perché fare un doppio turno sarebbe stato un po' pesante. Adesso proprio che inizia poi il Roland Garros, bisogna evitare infortuni vari e robe del genere, per cui credo che forse lui sia anche contento. Ce l'ha messa tutta perché sarebbe stata la sua prima finale, ma insomma, io direi che può essere benché contento perché questo è un Cobolli in grandissima crescita e ne vedremo delle belle perché quest'anno può fare ancora molto meglio e chissà cosa potrebbe raggiungere alla fine dell'anno. Ecco, abbiamo un altro giocatore molto in palla, Darderi, contro Hijikata, australiano, di chiare origini nipponiche o cinesi, almeno dal cognome, qua l'esperto sei te, e Sì, sì, abbiamo guarda, visto che Darderi è in forma anche lui, perché se non erro è stato sconfitto proprio qualche giorno fa, comunque a Lione, credo, se non ricordo male, Luciano, è stato battuto da Etcheverry nei quarti di finale, credo, se non ricordo no, male, in semifinale, era la in semifinale semifinale. addirittura, quindi è Sì, bravissimo sì, era la Darderi. semifinale, però ti devo dire la verità, non me l'aspettavo quella sconfitta con Ecceverri, pensavo che lui vincesse. Evidentemente, perché dico, Ecceverri è un buon giocatore, ma non pensavo, perché dopo che ha avuto dei grandissimi risultati, no? Perché Darderi ha battuto, insomma, buonissimi giocatori, devo dire, nell'ultimo periodo, non mi aspettavo questa sconfitta contro Ecceverri, probabilmente è anche stanco e tutto, per cui comunque penso che parta strafavorito perché è un Darderi, no? Eccezionale anche lui, insomma. Per cui pensate quanti italiani abbiamo che potrebbero arrivare al secondo turno del Roland Garros, tantissimi. Ecco, uno l'hai citato poco fa, Nardi, che affronterà la wild card francese, anche qui l'avversario Müller. Ma guarda, io credo che anche qua di che cosa stiamo parlando? Io ti dico la verità, Nardi credo che sia favorito in questa partita, però ancora gli manca qualcosetta per fare quel salto di qualità che è un giocatore che ha vinto Cagliari proprio contro Musetti in finale. Purtroppo non farà parte di questo torneo, che è Passaro. E mi dispiace molto. Questo un po' anche per colpa di, non vorrei dire, ma forse se Berrettini diceva prima che non avrebbe partecipato, qualcun altro sarebbe potuto entrare, magari entrava alle qualifiche e poteva magari oggi essere dentro il tabellone. Quindi è questo che io imputo a Berrettini. A 3 giorni, 2 giorni dalla fine, quando iniziano già le qualifiche, tu non puoi dire che non vai. Cioè, questo non va bene. Onestamente poteva pensarci prima. Lo diceva prima che non voleva andare e nessuno si sarebbe preoccupato di questa cosa. Evidentemente ha voluto provare che cosa? Cioè, cosa c'ha? Il livello di un minuto in più, un minuto in meno? Questo è stato un errore. Comunque Nardi parte comunque favorito nel suo primo turno, sicuramente, però sono dispiaciuto per Passero, che secondo me in questo momento ha fatto lui il grande salto di qualità, l'ho visto veramente maturato tantissimo e potrebbe anche veramente rivelarsi diciamo, il giocatore che potrebbe fare il salto di qualità più grosso dopo le 100 rotti posizioni guadagnate con il Challenger di Cagliari. Poi abbiamo Fognini contro Van der Zandschulp, un po' un cognome difficile da pronunciare, Beh, olandese. allora, l'olandese è un buon giocatore, bisogna dire la verità. Credo che Fognini sia svantaggiato in questa partita, sia sfavorito, anche se noi lo conosciamo che Fognini è tipicamente un terraiolo, però non credo che più di un turno o due possa tenere più ormai. Io l'ho amato tantissimo perché c'ha un talento straordinario, con quel braccio lì può fare qualsiasi cosa, dritto, rovescio, palle corte, smorzate, qualsiasi cosa, cioè
back, pallonetti, è veramente uno che sa fare tutto, specialmente con le volée, diciamo che ha un tocco divino, che ti posso dire, però ha i suoi anni. Quindi mi meraviglierei, magari al quinto set forse potrebbe dire la sua, però credo che il francese sia nettamente favorito. Ma insomma, sai, mi auguro sempre di sbagliarmi in questi casi. Ecco, poi ci sono gli ultimi 2 incontri grazie ai qualificati Giulio Zeppieri, che affronterà Mannarino, anche qui testa di serie numero 22, anche qui francese, e poi, un altro qualificato Bellucci, che affronterà il numero 25 come testa di serie statunitense Tiafoe. Allora, Bellucci, naturalmente come noi possiamo pensare, non ha molte speranze di battere il Tiafoe, più che altro per l'esperienza anche, no? Perché giocare contro Tiafoe è sempre un giocatore molto pericoloso, perché anche lui è molto stroso. Qualche volta però in effetti Tiafoe ti permette di giocare contro di lui quando non vuol giocare, in poche parole, non vuole fare il Tiafoe, fa qualcos'altro. Però credo che in una partita come questa, 3 set su 5, credo che sia nettamente favorito l'americano. Mentre per quanto riguarda Zeppieri è un incompiuto, che ti posso dire? Cioè, secondo me Zeppieri avrebbe potuto, io me lo ricordo quando arrivò in semifinale, credo, a Umago, no? Te lo ricordi l'anno scorso o quando è stato per l'anno scorso contro 2 anni fa credo ormai. o 2 anni fa contro Carazza, ecco, io credo che sia stata lì la sua, cioè non è riuscito a maturare a sufficienza ed è un buonissimo mancino, devo dire la verità. Speriamo, io mi auguro che lui possa trovare il suo tennis, perché secondo me nelle potenzialità ce le ha tutte, è un giocatore eccezionale anche lui, però alle volte vedi basta poco, perché come dicevo di Passero ormai sembrava che non riuscisse più a fare molto, invece ha fatto un salto di qualità, lo si è visto agli internazionali incredibile, per cui secondo me sono giocatori che gli manca veramente poco per essere tra i primi, come vi posso dire, 50-30 del mondo. E quindi ne vedremo delle belle, perché veramente siamo fortunati. Devo dire la verità, in Italia siamo strafortunati perché stanno crescendo talenti e i giocatori stanno crescendo come i funghi, no? Cioè spuntano giocatori eccezionali da tutte le parti, significa che cosa? Che siamo dei buoni maestri noi? Certo, però anche che c'è tutto un sistema italiano di preparazione, insomma, bisogna fare i complimenti, voglio dire, anche alla federazione che è in grado di sviluppare un modo per insegnare ai ragazzi molto bene a tennis, e questo bisogna darne atto, no, alla Federazione Italiana Tennis, che insomma è padel, ricordiamolo, che insomma sta facendo veramente un lavoro eccezionale. Non vorrei fare nomi e cognomi, che non mi piacerebbe, però devo dire che i vertici stanno lavorando molto bene. Ecco, poi prima di passare alla WTA ovviamente, c'è un sorteggio piuttosto interessante che è al primo turno, Zverev, recente vincitore a Roma, che affronterà, un certo Rafael Nadal, che ha vinto solo 14 volte gli internazionali di Francia, quindi devo dire un sorteggio beffardo. Non è stato fortunato sicuramente Nadal, dubito, perché Zverev è fresco vincitore dell'Internazionale di Roma, dubito che Zverev gli lascerà pochi giochi, credo. Non vorrei essere cattivo, però e questa cosa qua mi fa un po' male, devo dirti la verità, perché lasciare, diciamo, Roland Garros in questa maniera secondo me non è la cosa migliore. Io mi sarei ritirato prima, te lo dico con tutta la più sincera verità. Poi non so cosa ci sia dietro, sponsor o non sponsor, non voglio sapere. Io ho amato Nadal per quello che era, è un giocatore fantastico, una persona meravigliosa, credo che lui ha tanti pregi. È chiaro, si fa fatica a staccarsi dal circuito, però insomma doveva forse lasciare un pochino prima. Mi meraviglierei se riuscisse a fare anche un set, ti dico la verità. Ecco, doveva essere una puntata veloce, ma ci stiamo divertendo talmente tanto che potremmo andare a Sky a parlare di tennis per ore e ore, o a Super Tennis, insomma, per citare quelli bravi, ecco. Però io, visto che tu hai menzionato questi amori, diciamo, tra virgolette, ovviamente per Nadal, per chi è che hai citato? Passaro, non ricordo, diciamo. De Pieri, Passo, insomma, No, ho citato Mannarino, delle cose. è Mannarino quello che suona il Mannarino. piano?
Mannarino, ecco. No, Io quello parlo di Sara no, quello Errani, è no, uno dei miei amori, Umberto. insomma, io devo dire un amore comunque sempre virtuale, però devo dire complimenti anche a Sara Errani perché è riuscita ad entrare in tabellone e non solo, insieme a Gelmini Paolini, vogliamo ricordarlo, la scorsa domenica ha vinto il torneo di doppio e quindi ci sono delle possibilità anche per le Olimpiadi per questa coppia nata recentemente. L'Errani è stata anche numero uno del mondo insieme alla Vinci, hanno vinto anche parecchie Fed Cup quando ancora si chiamava così, adesso ha cambiato nome, ma comunque è la Coppa Desert femminile. E quindi complimenti a Sara, alla bolognese terribile, che ha guadagnato ancora una volta l'accesso al tabellone principale, arrivò in finale anni fa, dopo c'è stato tutto un percorso particolare e la sua avversaria, avremo 5 italiane impegnate, sarà la Shmiedlova, una russa, numero 53 delle classifiche, quindi per Sara che attualmente è 95 è difficile, onestamente, però ci No, proverà allora, sicuramente. difficile è una parola grossa, perché con Sara Errani a questo punto non ti puoi aspettare di tutto. Io, secondo me, la Errani è una giocatrice difficile da affrontare perché non molla una palla. L'unico difetto che un po' ce l'hanno un po' tante giocatrici, non è l'unica, forse il servizio, il suo cruccio, cioè quello che non è riuscita mai a essere così efficace, poi anche l'altezza, probabilmente, però il movimento, insomma, una serie di cose che quel servizio, secondo me, se avesse avuto un servizio diverso, probabilmente altro che numero 5 al mondo, sarebbe arrivata forse molto più su, perché ha una grinta, un modo di giocare che è comunque tipico dei lottatori, è una grande, si difende molto bene, quindi è un defensive player, cioè si difende molto, ecco, però sa anche contrattaccare. Quindi direi che è una giocatrice che poi, se diventi numero uno nel doppio, ci sarà un motivo, no? Vuol dire che sa giocare bene anche in quell'ambito lì, quindi è un pregio, ecco, questo, e non a caso ha portato la Paolini a diventare brava nel doppio, perché io credo che la Paolini nel doppio non è che fosse poi, no, il suo ambito, e invece l'ha portata, perché bisogna dare merito anche a chi ha più esperienza di te. Si vede che la Errani ne ha tanta e ha portato la Paolini a vincere l'Internazionale d'Italia di doppio femminile. Questo è qualcosa di meraviglioso. E poi c'è anche nel tabellone principale la Brozetti che affronterà Naomi Osaka, la giapponese. Credo che sia Osaka, partita forse. per Osaka, no, no, Osaka è giusto. C'è da dirti che cosa? Che credo che la Bronzetti anche lì sia un po' incompiuta, cioè le manca sempre di fare quel piccolo salto di qualità. E ha tutti i colpi, tutti quanti i colpi. Non lo so che cosa si potrebbe fare per riuscire a farle fare ancora un ulteriore salto, credo che non le manchi tanto, però qualcosa ancora deve fare. Se pensi che la Paolini è arrivata al numero 12 del mondo già in età avanzata, ecco, per cui è scoperto, non lo sapevo, non lo so, alle volte scatta qualcosa e riesce a farti fare quel salto di qualità anche mentale alle volte, no? Molte volte è mentale il salto di qualità che si deve fare, non solo fisico ma mentale. Quindi credo che la giapponese sia nettamente favorita. Elisabetta Cocciaretto affronterà invece la brasiliana Haddad Maia e qui il pronostico sembra piuttosto a favore della numero 14 del mondo, la brasiliana. Credo che comunque la Cocciaretto, anche lei in questo periodo non ha fatto grandissime partite, bisogna dire la verità, non è in forma strepitosa, però è una giocatrice difficile. Chiaro che mi sorprenderei se dovesse battere la brasiliana, ma non credo. Ecco, poi abbiamo Martina Trevisan che fece molto bene agli internazionali di Francia, credo 2 anni fa, se non ricordo male, e lei affronterà una qualificata, Danilovic, serba. Allora, non vorrei dire qualcosa di brutto, perché quindi forse è meglio che salto qua, però credo che la Trevisan in questo momento non vinca neanche con nessuno, nel senso fa fatica a vincere in questo periodo. Ha un po'
Non lo so cosa sia successo, ha un attimino di calo di forma, fa veramente fatica a vincere. Mi dispiace perché comunque la Trevisan è, secondo me, anche lì parliamo di un'altra giocatrice che secondo me poteva fare ancora di più di quello che ha fatto, però credo che quest'anno non sia in buona forma, ecco, tutto lì. Cioè, non vorrei dire altre cose, magari mi pento, però non ci siamo, quindi credo che non passerà neanche questo tour. Dulcis in fundo, parliamo di Jasmine Paolini, che abbiamo elogiato per la vittoria in doppio con Sara Errani, che è stata, come dicevi tu, a inizio maggio numero 12 del mondo, adesso è numero 13, affronterà Daria Saville, 85 del mondo, australiana. Sembrerebbe una partita facile, ma poi di gare facili non ce ne sono. Favorita, secondo me, è la Swiatek, sempre lei che ha vinto a Roma per quanto riguarda il successo finale. Vediamo cosa ne pensi te. Ma io sono pienamente d'accordo con te. Guarda, ti dico la verità, Paolini comunque è avvantaggiata, credo che sia comunque in un buon momento. Per quanto riguarda la Swiatek, mi sorprenderei, tra virgolette, se non dovesse vincerlo. Magari rivedremo la finale Sabalenka contro la Swiatek, è molto probabile, ti dico la verità. E va bene, dai, questo per quanto riguarda il tennis, direi che abbiamo dedicato più di mezz'ora per farvi capire cosa è successo e cosa succederà nelle prossime settimane. Ovviamente faremo qualche diretta spot dove vi racconteremo un po' cosa sta succedendo all'Internazionale di Francia e poi ovviamente nulla verrà lasciato al caso da me e da Max. Parliamo anche di padel perché oramai ci siamo affezionati a questo torneo che sta giungendo alle fasi finali, sono arrivati una serie di risultati importanti. Diciamo che quello più importante è probabilmente quello di martedì sera, dove c'è stato il big match, ne avevamo parlato proprio sabato scorso, ed è il trionfo di Giva SRL, almeno che conquista con la vittoria di martedì sera il primato, diciamo, della classifica, quindi la testa di serie numero uno anche poi nel finale di campionato che si terrà sabato prossimo. Dispiace non poterci essere, insomma, sabato 1 giugno al Pordenone Padel Plus Center. Però, insomma, questa vittoria del Giva SRL sui Pachito Malanno, tra l'altro Marco La Rocca ha presenziato noi come ospite, gli abbiamo portato bene perché martedì è entrato in campo insieme a Alberto Fabris, detto Swarovski, hanno vinto 2-0, 2-7-0, 6-3, 6-4, quindi sembrerebbe essere una vittoria importante. Quindi con 7 punti di vantaggio vado a leggere proprio testualmente quello che ha scritto il mitico Marco Babuino, organizzatore del torneo insieme a Flavio Pellarini, che salutiamo. Con 7 punti di vantaggio, 2 partite al termine, quindi Giva SRL può festeggiare il traguardo intermedio. Quindi oltre all'accesso diretto alle semifinali del tabellone finale che si disputerà sabato 1 giugno, la squadra della Giva SRL si aggiudica la prima parte di montepremi, ovvero 300 euro in buoni acquisto, che insomma non sono decisamente male, e quindi hanno guadagnato questo vantaggio. Poi ci sono altre sfide tra Colchoneros che battono 2-0, 2-7-0 il Real Madrid. Complimenti anche per questo nome, devo dire molto interessante. E poi il meglio portare il casco, questa è anche un'altra bella diciamo nomenclatura che i ragazzi di questa squadra insomma hanno fatto un bel passo in avanti, dando continuità all'ottimo momento di forma, mandando al purgatorio lo Sguazzo Team, che ora dovrà sperare in un vero e proprio miracolo per staccare il pass per le finali. E quindi poi si sono svolte tutta una serie di match, manca poco alla conclusione perché poi sabato appunto dicevamo ci sono le finali, peraltro c'è un regolamento piuttosto interessante, un recupero che si gioca lunedì e che sarà decisivo probabilmente per definire la classifica aggiornata. Tra venerdì e martedì si è giocata proprio anche la 21esima e la 22esima, di cui non abbiamo i risultati, si è giocata tra mercoledì e giovedì, e quindi si parte sabato 1 giugno con alle 9 del mattino già delle gare, 7 secco al 6. In caso di 6 pari, punteggio di 6 pari, si farà un tie break al 7. Quindi questa è la regola.
ci saranno 4 partite, la terza contro la decima, la quarta contro la nona, la quinta contro l'ottava e la sesta contro la settima della classifica. Le perdenti di queste 4 partite giocheranno gratuitamente il torneo. Questo per quanto riguarda l'appuntamento del sabato 1 giugno. E poi ovviamente ci saranno le due successive partite, l'abbinamento tra la vincente della partita A contro la D di Domodossola e la B contro la C. Poi le semifinali e così via, le finali, insomma, quindi devo dire che comunque la prima classificata vince 550 euro di montepremi restanti, la seconda 300 e la terza i 150. Pranzo offerto a tutti, quindi sarà un'occasione anche gioviale, non solo per diciamo gli esperti tra virgolette del padel, ma anche per coloro che vorranno avvicinarsi a questo bellissimo sport. Insomma, quindi devo dire sarà un bellissimo evento. Chi avesse occasione di andare da quelle parti in zona Comina sicuramente potrà apprezzare dal vivo queste gesta sportive. Ecco, Max, un commento tu sul padel e poi direi che possiamo concludere questa stagione molto interessante di questa trasmissione dedicata al tennis e poi anche in un secondo momento anche a questo padel che si sta affacciando ormai da parecchi anni come sport di rilievo. Che ti posso dire? Ti dico insomma che intanto volevo fare i complimenti a Giva SRL che è riuscita a conquistare questo primo posto e queste finali, insomma, e comunque questo montepremi, insomma, per quanto riguarda loro. Quindi complimenti a loro. Comunque un successo incredibile perché leggevo appunto che c'è stata tantissima affluenza anche di pubblico che è andato a vedere le partite, quindi vuol dire che questo raggruppa un sacco di persone che vanno a vedere perché si avvicina tantissima gente al padel, ci si rende conto che è uno sport abbordabile, nel senso che si può imparare abbastanza in fretta e magari anche lì mettersi in gioco con questi tornei che sono anche divertenti perché insomma alla fine se ci pensi è anche divertente, no? Con questi nomi meravigliosi, Pachito, che ne so, 4 salti in padel, cioè mi viene da pensare a tante cose, ecco. Però complimenti a loro che hanno organizzato questo torneo che sta andando benissimo e che dire, volevo salutarti e ringraziarti Enrico per tutte queste puntate che abbiamo fatto, sia di Calcio 5 Show che di tennis e padel, prima tennis e poi padel. Naturalmente io direi che abbiamo dato anche tanto sacrificio, tanti sabati persi, diciamo, persi, insomma, non è, so persi, però intendo dire tanti sabati dedicati a chiamate, controchiamate, insomma, per cercare di avere ospiti e quant'altro, per cui ti volevo ringraziare ufficialmente, insomma, di quello che hai fatto. Ci vedremo presto comunque con, come diceva Enrico, con puntate a spot, perché noi no, Sportissimo Channel non si ferma mai, però è ovvio che noi, non essendo una televisione di quelle, no? Ma siamo due poveracci, si fa per dire, in streaming e quindi diamo quello che possiamo nei nostri ritagli di tempo. E quindi niente che dire, daremo appuntamento a qualche puntatina proprio per il Roland Garros. Chissà che magari avremo delle buone notizie. Cosa dici? Beh, intanto ringrazio te, sicuramente sono stati sabati piuttosto impegnativi, piuttosto interessanti anche per organizzare tutta una serie di ospitate, chiamiamole come vogliamo, insomma coloro che hanno voluto raccontare dal vivo con la propria voce e con la propria faccia anche qui in diretta, quindi li ringraziamo tutti quanti senza dimenticarci nessuno e volevo ringraziare Massimo Bastiani che ci ha messo like e ci sta seguendo, insomma coloro che ci stanno seguendo in diretta, coloro che lo faranno in differita. Ovviamente a questo punto lunedì vi rimandiamo un appuntamento di Calcio a 5 perché saremo lì a fare qualche diciamo servizio come dire di contorno, io lo definisco, perché saremo lì, diciamo, a guardare la partita in prima battuta, mi riferisco ovviamente al calcio 5 con il match di ritorno tra Pordenone e Leonardo Cagliari. Purtroppo all'andata lunedì appena passato è andata male, 4-1, però confidiamo che al Palaflora il ritorno vada diversamente. Ecco, sarà un bellissimo match, quindi
Chiudo parlando di calcio a 5 perché comunque anche noi ci siamo appassionati a questo sport e quindi lunedì è un evento che ha una certa rilevanza, visto che si tratta di Serie A2 Elite, visto che si tratta di playoff per salire di categoria. Sarà difficile, questo è ovvio, però credo che i ragazzi del Pordenone ci metteranno l'anima e proveranno a ribaltare il risultato. Basterebbe, tra virgolette, vincere con 3 gol di scarto per poi disputare il tempo supplementare e poi si sa che il Pordenone ha finito meglio del Leonardo Cagliari in classifica, quindi vedremo cosa succederà. Saremo presenti a sperare, incrociamo le dita, di portare fortuna e vediamo che accade. Poi ovviamente saremo presenti anche seguendo gli internazionali di Francia e vi aggiorneremo sempre in merito ai risultati degli italiani e delle italiane, e poi ci saranno insomma altri eventi per terminare poi comunque la nostra attività mai, ovvero che ci sono gli europei di calcio, insomma poi le Olimpiadi, insomma ci sono tanti eventi sportivi e ovviamente li racconteremo tra virgolette a modo nostro, come abbiamo sempre fatto. Direi di salutarci, buon pomeriggio, buon fine settimana a tutti, ci risentiamo ovviamente. Se ancora non seguite le pagine YouTube, Instagram, Facebook, Twitch e TikTok, andate a mettere ovviamente segui e così via, abilitate le notifiche, così sarete ovviamente opportunamente avvisati. Ieri c'è stato anche un piccolo blitz in quel di Udine per la partitissima gara 3 di basket, e quindi come vedete non seguiamo solo calcio 5 e tennis. Max, vedo che vuoi intervenire, fallo pure. No, stavo indicando, se vedi sto facendo proprio dove dovete guardare, al nostro nuovo logo Sportissimo Channel. A tutti, ciao, arrivederci. Ciao ciao ragazzi.